Ma son qui con la bandiera sulla curva. Il Napoli oggi gioca con la Juve. Il ciuccio deve battere la zebra, che per la Coppa UEFA il passo è breve. Mamma, se ci vedessi siamo in 20.000, i fedain della curva B. C'è uno striscione azzurro in prima fila. Ciro Ferrara, stavi meglio qui. L'arbitro ha dato il via con il fischietto. La Juve c'ha il possesso della palla. Un cross al centro carico d'effetto e la difesa nostra già barcolla. Per il terzino non c'è altra soluzione. Si aggrappa alla maglietta bianconera. L'arbitro la ammonisce a punizione e il Napoli sistema la barriera. State accorti, ci volesse San Gennaro in da porta. Parte il tiro di rincorsa, il Commazzo ci ha salvato la traversa. Mamma, sono qui sulla tribuna numerata e mi nascondo con gli occhiali scuri. Anche per me è importante sta partita, ma faccio il tifo per i bianconeri. Perciò mi tocca fermare in silenzio. Non posso sostenere la mia Juve, perché vicino a me ci sta uno sforzo con una capoccia che mi sembra un povero. Il Napoli si è chiuso a catenaccio, sulla panchina c'è palpitazione. Il centravanti ha un crampone e poppaccio e si provvede alla sostituzione. La Juve spadroneggia a tutto campo. La curva B mi sembra un cimitero. Non è finita ancora il primo tempo e il risultato è sempre 0-0. Ti va in porta che vinciamo lo scudetto un'altra volta. Se non cambia il risultato va a finire che si arrabbia l'avvocato. Si cambia campo e inizia la ripresa e il pubblico di colpo si ricrede. Un lancia azzurro buca la difesa e il Napoli riparte in contropiede. Si allunga sulla fascia laterale, vai! La curva è tutto un coro di preghiere. Madonna mia come mi sento male. La nostra punta è sola col portiere. Ti rimporta in tuo sangue chi t'è morto. Ferlaino, non obbliga sta la destra e la latrina. Che ci importa, il rigore ci ha salvato un'altra volta. Ma che l'arbitro sto cornuto me l'ha data al 90° minuto.